ariete tutto nella norma oggi quello di cui hai voglia è la sicurezza della quotidianità la rassicurante monotonia delle giornate tutte uguali toro stelle favorevoli eppure oggi non riuscirai a farne tesoro per via dell'incredibile stanchezza fisica che ti pervade gemelli ti stai un tantino lasciando andare a tavola e la pancetta ne è la prova l'estate è vicina costanza e determinazione è quel che serve insieme a un po di sport cancro oggi accadrà qualcosa che ti farà capire che il tuo compagno vale tanto e che tu non puoi proprio farne a meno leone arriverà un brutto stop ai tuoi sogni di gloria al lavoro e nonostante la delusione iniziale dovrai continuare a impegnarti perché ogni fatica verrà ripagata vergine venere esploderà di amore e passione dimenticherai dove sei dimenticherai ogni cosa esisterai solo tu e il partner e null'altro bilancia vorresti che tutto funzionasse come deve secondo le regole di meritocrazia valore rispetto ma non sarà così forse non lo sarà mai scorpione marte oggi mette a rischio il tuo precario autocontrollo e potrebbe risvegliare l'incredibile hulk che è in te il verde non ti dona respira e non perdere la calma sagittario sveglia con il piede sbagliato ma scoprirai di avere tanti motivi di felicità reale e concreta capricorno urano ti darà consapevolezza e vitalità la tua determinazione sarà notata al lavoro dove ti faranno capire che ci sono per te prossime opportunità di crescita acquario ci vuole davvero poco per distruggere quanto costruito con fatica sino ad oggi marte al lavoro e a casa ti spingerà a reazioni eccessive pesci tanta carne al fuoco situazioni urgenti problematiche da affrontare cerca di non perdere la concentrazione